Sì, A dai. prima, dal dialetto finalità. Zuccarolo. Cosa è sto zuccarolo? Sai sto che non so neanche io. È zuccarolo. zuccarolo. Mi dà un'idea un po' strana. Vabbè. È stata parola, sei una parola molto simpatica. Ho qua un girino ti ha da dirmi come si dice. È partito felice. Senti, Allora, abbiamo con noi Michele che è pronto a tradurci, molto interessante anche il modo in cui sì, traduce il Michele Girin. da Prozzolo di Camponogara. Via. Sentiamo, Girin. Prozzolo, scusami. Girin. Narabottolo. Narabottolo! Che bello! Anche bel Narabottolo Proprio. che sì. Che poi lì ci sono tanti fossili a Prozzolo, no? Tanti piccoli ruscelli e quindi lì Narabottoli a go-go, eh? Tantissimi. Oh, capito. Li andavi a pescare quando eri piccinino? Anche adesso. Anche quindi... adesso con la rete, Poveri Narabottoli. Narabottoli. Va Vabbè, bene. insomma, lì in zona Prozzolo si dice Girino viene chiamato Narabottolo. Passiamo invece alla parola veneta che era succarolo. Allora, il succarolo cos'è il succarolo? Cioè, testò, mi viene da dire testò, ma non l'ho mai sentito. Voglio dire, perché Sì, succo. succo. Perché è una succa. Ho capito, quindi un modo di dire sei proprio una testa di rapa, insomma, un Ecco. succarolo, perfetto. Senti qua. Eh. Zuccarolo. Questa era praticamente la prima parola. Alvaro, sai sto quanto che ti voglio bene. Grazie. Oh, no. Grazie, anch'io. Ma non fare il Zuccarolo soffiato. a Sarave. Nino, Sì. ti ha frequentato ultimamente qualche duni, non so, dell'enciclopedia Treccani? No. Sei il grillo talpa, il zuccarolo. Grillo talpa. Adesso dimmi dove sei che sei andato a Sì, trovarlo fuori. appunto, sto me lo grillo chiedo talpa. anch'io. Non Io esiste so. praticamente, non so che casa sua. No, Faccio io so, qua. no, È il io grillo talpa. Grillo Vabbè. talpa. Ne va un fiammeggio col girino. Il girino ha già la parola dall'italiano e ti avevi da dirmi invece in dialetto. E sto qua dai miei parti, ma anche dai tuoi sicuramente, si dice Narabottolo.